Residence degli Ulivi, l'incanto della natura per chi vive in città. Telefono 0962 96 4192 348 01 17 609. Maxi blitz della polizia tra Reggio Calabria, Roma e Milano con l'arresto di 63 persone per traffico di droga. Le indagini coordinate dalla DDA e condotte dalla squadra mobile hanno portato nell'operazione Eremo al sequestro di eroina, hashish e marijuana. Tra gli arrestati figurano persone ritenute vicine a cosche dell''ndrangheta, quali le famiglie Tegano, Labate, Imerti e lo giudice Iamonte, operanti nella zona Eremo Condera e Melito Portosalvo. Arrestati anche alcuni insospettabili come il fratello di un sacerdote molto in vista nella Curia Regina e il figlio di un editore. Nell'ambito dell'operazione Eremo, coordinata dalla DDA di Reggio Calabria, la questura di Cosenza ha effettuato 4 arresti. Il gruppo cosentino arrestato questa notte dalla squadra mobile vede in manette Luca Sabato, 32 anni, Luigi Fiore, 33, Mario Sabato, 40enne e Pasquale Parise, 37enne, tutti di Cosenza e con precedenti penali, ritenuti consapevolmente partecipi ad una più ampia associazione per delinquere finalizzata allo spaccio di sostanze stupefacenti, attiva anche nella provincia di Cosenza. E di Luigi Grande, il giovane di 20 anni scomparso dal 20 agosto 2009 a Catanzaro, lo scheletro trovato il 29 novembre scorso in un casolare abbandonato a San Floro. E questo l'esito a cui sono giunti gli esperti dell'Istituto di Medicina Legale dell'Università di Catanzaro, che hanno comparato il DNA estratto dai resti con quello di un familiare del giovane. I carabinieri che conducono le indagini attendono adesso i risultati del DNA sui resti di un altro cadavere, trovato il 5 febbraio scorso lungo il torrente Fiumarella, alla periferia sud di Catanzaro. Il sospetto è che si possa trattare dei resti del corpo di Fraietta. Ha fatto perdere le sue tracce da una settimana Roberto Pannunzi, 62enne originario di Siderno, che gli inquirenti indicano come il broker mondiale dell''ndrangheta e il personaggio più importante del giro di cocaina che dal Sud America porta in Calabria. Pannunzi era ricoverato in una clinica romana per problemi cardiaci, dove era agli arresti ospedalieri, un'evasione in piena regola che ha dell'incredibile e che ha reso dopo 10 anni Pannunzi di nuovo latitante. La BBC, autorevole società radiotelevisiva inglese, sbarcherà sullo stretto per girare un documentario sul restauro dei bronzi di Riace. Le telecamere della TV anglosassone entreranno a Palazzo Campanella, dove si stanno svolgendo i lavori di restauro dei 2 guerrieri, per seguirne da vicino tutte le fasi. In particolare è appena finita la diagnosi delle 2 statue che sembrano non aver riscontrato danni irreparabili. Dopo l'ufficialità dell'esito si partirà con gli interventi. La presenza della BBC darà un grande ritorno d'immagine ai bronzi e alla Calabria che li ospita. Più complicato del previsto si sta rivelando il lavoro dell'ufficio centrale presso la Corte d'Appello di Catanzaro, che dovrebbe proclamare i nuovi consiglieri regionali. Slitta infatti da oggi ai primi giorni della prossima settimana la definizione degli eletti, colpa dell'astrusità della legge regionale e delle sue successive modifiche, che si presta a diverse interpretazioni. Intanto stamattina alle 10 è stato avviato l'iter procedurale per la proclamazione del nuovo governatore e dei consiglieri regionali eletti. L'Osservatorio Politico Istituzionale del Dipartimento di Sociologia e Scienza Politica dell'Unical ha organizzato ieri un seminario sull'analisi del voto in Calabria, svoltosi nella sala stampa dell'Aula Magna. All'incontro hanno partecipato i docenti del Dipartimento, Piero Fantozzi, Antonio Costabile e Roberto De Luca, nonché il presidente della facoltà. Dall'analisi è emerso che rispetto al 2005 è salita enormemente la percentuale degli astensionisti, un dato da subito saltato all'occhio degli analisti. La Commissione Episcopale per la Migrazione della CEI ha fatto visita ieri mattina al centro di accoglienza di Sant'Anna. L'organismo episcopale, guidato dall'arcivescovo Bruno Schettino e tra le cui file ci sono gli arcivescovi di Crotone, Monsignor Domenico Graziani, e di Catanzaro, Antonio Cantisani, ha visitato la struttura e si è soffermato a parlare con gli ospiti presenti. La commissione è stata guidata nella visita dal questore di Crotone Gammino e accolta dai vertici delle Misericordie di Isola Caporizzuto, che gestisce il CDA. Si è svolta ieri a Spezzano Albanese la giornata sul tema Amicizia Italo-Albanese, un patto di sangue di oltre 500 anni. Protagonisti dell'evento le associazioni culturali Medusa e Palengel di Tirana, presente alla manifestazione con una propria delegazione. Gli ospiti hanno dapprima visitato l'ex campo di concentramento di Ferramonti e in serata, nella sala consigliare del comune, il dibattito durante il quale è stato firmato il patto di amicizia.